Kendall, dove sei? Bella faccia, sto arrivando Eh, muoviti Sto arrivando bella faccia, sono qua Ciao piccolino, vieni qua Ciao a tutti ragazzi, sono Kendall e benvenuti in questo nuovissimo video di Minecraft In compagnia del mio caro amico Pollo Ciao Pollo Tieni, tieni un fiore per te Che cosa? Piccolino Piccolino, eh? Piccolino Piccolino, hai ragione in effetti, sono proprio piccolino Mi sembri anche più basso poi ultimamente Cos'altro noti di strano qua bella faccia? Per ora nulla, solo che sei molto basso Sì, è vero, in effetti hai ragione, io sono proprio molto molto basso Bella faccia, che ti è successo? Oh, ma sei diventato minuscolo? Oh, vattene via Bella faccia, perché sei diventato minuscolo? Ah, ho capito perché Perché tu stavi prendendo in giro me Mi chiamavi piccolino Sei molto basso Ed ecco, questo Questo è il karma bella faccia Oh mio Dio, ma sei ancora più piccolo Ma basta Basta, lasciami pazzo Ma che cavolo sta succedendo? Ok, dai, aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Ma sei più piccolo di un fiorellino Tieni, prendilo tu il fiorellino Visto che sei tu quello piccolo Vieni qui, è tutta colpa tua Io lo so che è tutta colpa tua Prima che mi raggiungi bella faccia ce ne vorrà Dai, dai raggiungimi Non è che se sono piccolo lo faccio anche da piccolino Dai, dai Perché non riesci a raggiungermi, scusa? Fatti prendere Fatti prendere il giocatore, vieni qui Adesso ti faccio vedere una cosa bella faccia Sei pronto? Questo video è in collaborazione con Core Games Una piattaforma che ti permette di giocare a centinaia di giochi gratis Dovrai soltanto registrarti nel loro sito Utilizzando i link che ti lascerò qua sotto in descrizione Quindi mi raccomando, cliccalo E dopodiché scaricarlo e il gioco sarà fatto Entra e divertiti con i tuoi amici Con tantissimi videogiochi stupendi E soprattutto, gratis Se invece non sei interessato a giocare Ma sei un aspirante creatore di videogiochi Core ti dà la possibilità di creare il tuo gioco personale E farlo giocare a tutti E per incentivare i giocatori a creare nuovi giochi Hanno anche indetto un contest con un monte premi di 3000 dollari Il contest si chiama Lost in Space E in pratica non dovrai fare altro che creare il tuo videogioco E il vincitore si porterà a casa 3000 dollari Tra l'altro Core fa molto spesso questi contest con dei premi Quindi vi consiglio proprio di darci un'occhiata E soprattutto di informarvi per bene Fammi tornare gigante Ok, guarda Oh, mio Dio Oh, ma sei proprio una formica Sei proprio minuscolo E ora ti calpesto No, no, no Dove sei? Mi è vado dentro qua Eh? Dove sei? In anerottolo, non ti vedo Non mi vedi più Dove sei? Sei dentro la pecora? No Ti sei nascosto sotto la pecora, dì la verità Ti sei nascosto, sono qui Pochino, mi vedi? Non ti riesco a vedere Acqua, acqua No, non ci credo Non ti vedo veramente Acqua Dove sei? Pochino Eccoti Ma che piccola formichetta che sei Non mi riesci neanche ad attaccare Non ce la farai mai Ora sai cosa? Fammi diventare gigante Ok, vuoi ricrescere? Sì Sei sicuro? Eh, forse Guarda, allora, ti faccio crescere Va bene? Ti faccio diventare di... Facciamo così... Cinque Come di cinque? Oh! Ok, adesso sei leggermente grande E ora ti faccio provare una cosa, guarda Sono velocissimo Sei velocissimo, parolone Io sono comunque più veloci di te Aspetta un attimo Resta qua Non ti muovere, eh? Resta lì No, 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 non mi muovo Prendo un po' di... Questo Cavolo Con un colpo Con un colpo Bene Ve la faccia, vuoi vedere la super freccia gigante? Sì Oh, porca miseria Oh! Guarda Guarda, guarda là No, ma è gigante Frendi questo Ehi Non vale Oh mio Dio Ucciso Sai cosa? Ora ti tiro anche un pollo gigante Ma non ho nulla io Non vale così Gioca a darmi pari Va bene Giochiamo a darmi pari Facciamo così Ti faccio diventare più grande di me Oh! Eh? Adesso come ci si sente essere gigante? Adesso come ci si sente? Eh, oh! Però ti uccido Ti uccido comunque È un arco normale Guarda il tuo pane Bella faccia Guarda il pane Oh, il mio pane È lì Oh, il mio pane Il mio pane Tieni, prendi Prendi il pane Tieni Dai, fammi provare l'arco Tieni, prendi il pane È troppo grande Non posso mangiarlo Eh, devi mangiarlo, bella faccia Devi mangiarlo Fammi provare l'arco, dai Puoi provare l'arco, tieni Sì, dammi l'arco Dai, attaccami Vediamo quanto tanto mi fai Oh, ok Mi hai tolto un po' Mi hai tolto un po', devo dire Oh, cottico Aiaia Oh, basta, basta Basta Vieni qui Basta Io scappo Io scappo Vado da una montagna all'altra Vieni Fammi diventare gigante Raggiungimi se ci riesci Ho un'idea Fammi diventare gigantissimo Gigante Proprio il più grande possibile del mondo E facciamo un combattimento da giganti Fammi diventare gigante Sei serio? Sì Facciamo il combattimento da super giganti? Sì, con armatura Allora, guarda Ti posso fare diventare extra gigante Però Rischiamo di baggare tutto No, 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 vai Oh Eh Cioè Io al confronto sono un nanerotto Guarda qua Guarda Questo Questo sono io gigante Guarda E questo invece ora ti faccio vedere Io normale Sei pronto? Vai Guarda qua Allora Sky set Base Uno Colui che osserva Questa è la mia grandezza normale Oh mio Dio Oh mio Dio No No, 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 no Non mi prendere con la freccia Con la faccia sta fermo Con la faccia Fermo Oh mio Dio Ma più la freccia Ah No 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 Oh per fortuna che sei scarso E non hai la mira Mi devo nascondere Mi devo nascondere Non ho più frecce Tiri i miei pane Dai Riesci a vedermi Oh Oh mio Dio Ti tiro le uova Sei un pollo gigante Ti tiro le uova giganti Le vedi? Bella faccia fai super paura Vieni qui Fai super paura Fatti calpestare Fatti calpestare Ti faccio vedere io Non riesco neanche a saltare Da quando Oh E adesso Bella faccia Sono io Il vero gigante del mondo Ma non è giusto Tu sei più grande di me No Mi hai ucciso Come hai fatto? Che rabbo Con le frecce Eh io sono Ora non riesci più a trovarmi Sono troppo piccolo Non mi vedi Sono troppo lento Il mio cervello Non riesci a vedermi vero Oh si che mi vedi Porca miseria No Mi hai preso In testa mi hai preso Che Ok è arrivato il momento Bella faccia Di farti tornare Bella faccia Aspetta un attimo Ho detto Che mira È arrivato il momento Di farti diventare Un super nanerottolo No Dove sei? No Kendall Non riesco Un blocco È come 10 zank Ti ho rimpicciolito tantissimo Non ho idea di dove Dove sei? Eh non lo so nemmeno io Sai quanto ci metto a fare il giro Di un blocco Ma che di un blocco? Di un pixel Di un pixel Tu non riesci a fare neanche un pixel No non ti vedo Aspetta Ti devo fare tornare Giusto un pizzico più grande Perché sennò è impossibile vederti Oh eccomi Dove sei? Dove sei? Ma sei gigante? No io sono piccolo Hai ragione Hai ragione Facciamo che io divento gigante Così ti riesco a vedere No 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 Sì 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 Allora Vediamo Bella faccia Ho riuscito a vederlo ragazzi Dammi Oh ti vedo Ti vedo Tu mi vedi Io no Ho costruito una casa di terra Hai costruito una casa di terra È acqua E dove sei? Se acqua ti stai allontanando Sei di qua Oh fuoco Acco fuoco Ah ecco ti sei Sei qua Adesso ritorna piccolo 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 Voglio proprio vedere adesso come sei Io torno a grandezza naturale Ah Prenditi questa prezza Sei qua? Oh mio dio Aiuto No non ci credo Sei quel coso lì Ti spacco Non riesco nemmeno ad attaccarti Aio Ti ho preso Non rompere il blocco Ti prego Non rompere il blocco Perché casco nel vuoto Facciamo che ti faccia diventare ancora più piccolo Non provare a rompere questo blocco No bella faccia non ti vedo più Sei diventato troppo piccolo Se rompi il blocco io casco praticamente nel Dove sei? Non riesco a vederti Sto fluttuando in aria Aiuto Ti faccio diventare Eccoti No sei morto Non è possibile Ok Bella faccia Facciamo così Adesso scegli una grandezza Scegli una grandezza Tra 10 e 100 50 50 Va bene 50 Cosa hai detto eh Bella faccia 50 50 ok E quindi? Ma che cavolo Non c'è Oh Che cavolo sono? Uno stecchino Sei diventato uno stecchino Ti sei allungato come una fisarmonica No è troppo così Fatti pigliare Fatti pigliare Vieni qui Dai non lo voglio Fai paura Sei maledetto Sei maledetto Aspetta Ti faccio tornare normale Ti faccio tornare normale No allargami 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 Non è divertente Non è divertente Hai capito? Hai capito? Sei schiacciato Oh mio dio Ma sembri Sembri 2D Sembri 2D Sono l'aspirapolvere robot Allora ti faccio tornare normale Dai Ok Aspetta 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 Ora 50 hai detto Giusto? Sì Ok Allora sei pronto? Ora diventi Grandezza 50 Oh No troppo Eh no L'hai detto tu 50 Non male non male Allora divento anch'io 50 Adesso bella faccia Siamo due colossi Siamo praticamente Dieci volte Queste casette Ti andrà Un baby bel facino Ma è gigante Unciliamolo Stupido Unciliamolo Cosa pensi Allora io volevo Io volevo fare un combattimento Contro di te Ok Gigante contro gigante Ma non appugni Con le spade Appugni cosa fai? Vieni qui Appugni non fai niente Ti spacco le ossa Ti faccio vedere io adesso Guarda qua Oh Allora bella faccia Adesso facciamo un combattimento Prendi questa spada Questa armatura Tieni Puoi perdere Poi due mele d'oro No non 62 Mi raccomando eh Sì sì Prendi questo Prendi questo E prendi anche un arco Uno scudo Grazie Ah vuoi lo scudo anche? Tieni Ok Tu ce l'hai Io mi metto tutta quanta l'armatura Ovviamente ragazzi Siamo i due colossi I due giganti Che dovranno sfidarsi Mi raccomando Hai due mele d'oro Vero? Sì sì due Due sì Due Sì sì due Aspetta aspetta Ho poca vita Aspetta aspetta Fammi rigenerare Fammi rigenerare Ma che cavolo è? La lava mi bruciava Vabbè è normale che la lava ti bruci no? Sei pronto? Sì Io sono pronto Tre Due Uno Vai No Ho vinto Mi ero dimenticato di prendere l'arco Aspetta In pratica se sei grande ovviamente fai più danno Fai più Perché sei gigante Quindi la tua potenza è maxata Hai capito? No sono io che sono forte Sì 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 tu che sei forte Bene bella faccia Sei pronto? Sei gigante Riesco a vederti dove sono cosa Questo E questo Oh no Ti è piaciuto quell'attacco? Prendi questo Sì Vabbè ma l'arco Allora l'arco si deve cavare secondo me Togliamo l'arco? Sì Ok niente arco Io sono pronto Tu sei pronto No ma cosa fai? Ma non i super polli giganti L'attacco E cos'è? Il tuo potere speciale Prendi questo Oh mio dio Ma come hai fatto? La mia super forza Bella faccia Allora facciamo così Guarda un'idea Tu resta così Quindi abbiamo capito che Kendall gigante è più potente di bella faccia gigante No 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 guarda tu resta così guarda A darmi pari hai detto? Ok Adesso siamo a darmi pari Dove sono bella faccia? Qua Qua Ah non mi calpestare Dai Cos'è mi attacchi i piedi? Sei troppo sensore Mi vuoi sistemare un attimino l'unghia dei piedi? Non riesco a prenderti Eh certo sono gigante Bella faccia Facciamo l'ultimo No col tridente no mi fai male Mi fai malissimo col tridente Oh Oh ma ma Guarda che tridenti giganti Distruggiamo le città così Fermo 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 Innondiamo tutto Ma prendi questo Ma prendi questo Sei un buffone Sei un buffone Vai a fuoco Vai a fuoco Brucia ho detto Brucia Sì sì Mela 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 Oh mio dio Prendi questo Prendi le uova Prendi le uova Prendi le uova Ti faccio cadere giù dalla montagna E ti faccio cadere Hai capito? No col tridente fa male Non mi fai niente Non mi fai niente Non mi fai niente Mangia la mela d'oro Sei fortunato mio piccolo L'arma proibita Ragazzi Lasciate tanti Stavo dicendo Lasciate tantissimi mi piace Dicevo Posso? Sì sì Ok Lasciate Aspetta un'idea Sì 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 Anche io ho un'idea Così sarai innocuo E non potrai fare del male a nessuno Non chiudere il video Ragazzi Lasciate un super mi piace Se volete un combattimento Da super piccoli No Da super piccoli Dal vostro channel E me la faccio è tutto E ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ringrazio ancora una volta Core Games Per aver sponsorizzato questo video Ormai Li conoscete molto bene ragazzi Abbiamo stretto un rapporto Di amicizia Perché È una piattaforma Che merita veramente tantissimo Sta crescendo molto Ha dei giochi Molto molto interessanti E super divertenti E poi ragazzi L'ho già detto che è gratis Andiamo Giochi gratis In più Core ha anche stretto Una collaborazione Con Epic Games E quindi Scaricando Core Con il vostro account Epic Games Otterrete queste Super skin Leggendarie Che cosa aspettate? Cliccate il link Qua sotto in descrizione E ciao Ciao Ciao